musica musica quello che si trova il cecchino non lo fa però meglio stare attenta ci rada molto ad altro ma trovo un attimo il tuo radar ci rada ci rada musica beh rada indica di qua in questo appartamento and musica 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 E non ne lasci più presto da qua Dobbiamo Farci perdere di vista Se no Moriamo di sicuro Anzi, vado prima io Tu avvertimi per qualsiasi cosa Bopo mi sta puntando Cazzo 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 Cazzo